Di tutte le cose perdute è la leggerezza, a mancarmi di più, quella irripetibile dei vent'anni, rubata in una notte di settembre. Per questo apprezzo la pioggia lieve, le ridarelle incontenibili, certe frasi piene di niente, piume che volteggiano compiendo traiettorie. Per questo tolgo ancore e getto zavorre dalla mia mongolfiera. Voglio rinascere sul fiume e aspettare il vento.